i nostri telespettatori non sanno che voi formate un bel corretto assieme, non vi hanno mai sentito cantare, a proposito di voce squillante, non hanno mai avuto la forza. Cantiamo solo nelle prove, e facciamo soltanto dei tuoi modestissimi allievi. No, no. Allora cantiamo o no? Sì, cantate, dai. Proviamo, via. Quale cantiamo, Tommasi? Bongo, bongo, bongo. Sì, dai, allora ragazzi, allora proviamo. Vi do il via io, eh. Un, due, tre, via. Oh, bongo, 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 sarebbe solo il congo, non mi muovo, no, no. Bingo, bongo, bingo, mi dispiace, ma non vengo, io rimango qui. Ah, Tommasi ti hanno fatto troppo. Sì, davvero, bravissimi. È una canzone per i V compras, sai, tra i nostri ascoltatori, perché ci sono già due. Bravissimo, se prima avevate tante ammiratrici, ora ne avrete tantissime. Ah, sì. È considerato che il cast del Festival di Sanremo non è ancora completato, chissà che non vi arrivi una proposta. Ho la carriera. Bene.